Buonanotte e auguri Grazie tante Aaron, Sonia, grazie per essere qui Buonanotte e auguri Guarda, hai sporcato il ritratto di Voroshirov con la tua bocca avuta Ehi buffoncello di città, guarda come ballano i contadini sovietici Vieni giù le zampe dalla sposa Dai zitta vecchia strega, non hai brindato con noi a Stalin Io vedo tutto, sai Che succede qui? È la nostra festa di notte, dai divertiti con noi Non devi lavorare domani Sfortuna vuole che lavori Grazie Buonanotte compagni sposi novelli